Buonasera e ben ritrovati a Educhiamoci, giornate per l'educazione. Siamo qui in diretta dall'aula magna della scuola Lorenzo da Ponte, della scuola secondaria di primo grado. Sono felice di avere con noi questa sera ospite la professoressa Arianna Palmieri. Buonasera. Buonasera Stefania, è un vero piacere. Ve la presenterò tra poco, nel migliore dei modi. Intanto vorrei salutare tutti voi che ci seguite da ogni dove, grazie anche ai nostri canali social, grazie alla diretta su YouTube, grazie a Facebook, grazie a Instagram, tanti modi per stare insieme. Educhiamoci è un festival che si sviluppa in 5 giornate, questa è la terza, ogni giorno 3 appuntamenti. Abbiamo iniziato con il tema delle tecnologie, poi della violenza di genere e oggi il tema è l'individualità. Il titolo di questa quinta edizione di Educhiamoci è Incontri, il dialogo costruisce ponti, nell'intento di confrontarci, nell'intento di comprendere quanto mettere insieme idee, visioni possa aiutarci verso il cambiamento. Io sono felice di avere anche qui questa sera un elemento chiave, possiamo chiamarlo veramente il motore di Educhiamoci, ed è l'assessore Padoan. Buonasera Assessore, grazie per essere qui con noi questa sera. Buonasera Stefania, grazie della pomposa introduzione all'amministrazione comunale, ovviamente, che crede tanto in questa iniziativa, e un saluto a tutti e tutte da casa, appunto, come dicevi, da ogni dove, che seguono queste giornate, e un saluto ovviamente all'ospite di questa sera, la professoressa Arianna Palmieri, che è psicologa, professoressa associata all'Università di Padova, e che ringraziamo tantissimo, insomma, di aver accettato il nostro invito. Credo che sia una serata come le altre, ma insomma in particolare importante, perché come dire, in un mondo dove si fa fatica a mantenere, a costruire le relazioni e scoprire, insomma, le potenzialità, ecco, di questo aspetto centrale, direi quasi costitutivo, ecco, dell'essere umano, è assolutamente importante. Abbiamo deciso, soprattutto, insomma, in collaborazione con il comitato scientifico diretto dal professor Scarcelli, si è scelto di dare appunto una caratteristica, un elemento caratterizzante ad ogni giornata. E chiaramente, quando si parla di individualità, significa anche identità, significa anche, insomma, costruzione del proprio io, sempre in forma collettiva, perché, insomma, così è fatto l'uomo, così è fatta la donna, e crediamo, insomma, che soprattutto in tempi dove ecco, anche per i nostri giovani, insomma, le fasce adolescenziali, insomma, in cui questi processi sono in divenire, in costruzione, sono momenti centrali della loro crescita come persone, ecco, e enfatizzare questo aspetto in particolare credo sia davvero fondamentale. Quindi davvero grazie, insomma, non a caso, dai, è il centro del nostro percorso, la giornata centrale, per cui grazie ancora di essere qua, e a tutti buona visione. Grazie Assessore. Ringraziamo l'assessore Enrico Padoan, assessore alle politiche scolastiche e alla cultura. E ovviamente ringraziamo anche la sindaca e anche ovviamente la dirigente della scuola superiore Lorenzo da Ponte, perché noi siamo ospiti in questo istituto meraviglioso e praticamente abbiamo fatto casa. Volevo quindi appunto salutare la professoressa Rachele Ciccarelli e la sindaca, come dicevo prima, Mirella Bagliana. Ora vorrei far vedere ai nostri amici il QR code, eccolo qua, inquadriamolo e lasciamo un feedback per noi davvero prezioso, conoscere il vostro pensiero, e può essere fondamentale per noi per attivarci verso il miglioramento di cui parlavamo, ecco, partendo proprio dalla costruzione di un festival come Educhiamoci. Partiamo anche dalle vostre emozioni, dai vostri pensieri, dai vostri suggerimenti, sempre molto graditi, quindi vi ringraziamo anticipatamente. Poi vi ricordo che ovviamente se siamo qui è grazie
all'azienda ULS 2 Marca Trevigiana e conferenza dei sindaci dell'ULS 2, perché l'evento è proprio promosso da questi enti, con la collaborazione dell'Istituto Comprensivo Vittorio Veneto 1 Lorenzo da Ponte, Dipartimento FISPA dell'Università di Padova, Dipartimento di Filosofia, Sociologia, Pedagogia, Psicologia Applicata, Centro Veneto Progetti Donna, CAV, Centro Antiviolenza Vittorio Veneto, Fondazione Giacomo Matteotti. Con il supporto dell'Associazione di Mutuo Soccorso Noi per Noi, Banca di Credito Cooperativo Prealpi San Biagio, l'ideazione grafica e il coordinamento a cura di Palcom. Vi invito inoltre a visitare il nostro sito www.educhiamoci-vittorioveneto.it e poi tutti gli altri social e soprattutto a condividerne i contenuti. Quindi vi aspettiamo numerosi. In più vi lascio anche un numero di telefono ed è quello che vedete nel sottopancia, 349 783 8815, attraverso il quale potrete inviare i vostri messaggi e le domande che poi rivolgeremo alla professoressa Palmieri. È il momento di arrivare a noi. Il professore Padoan, l'assessore Padoan, ha già ringraziato il comitato scientifico e quindi ringrazio anche io il professor Cosimo Marco Scarcelli, che ha fatto una selezione accurata e attenta per dare un taglio scientifico alla quinta edizione di Educhiamoci, supportato anche da Graziano Cecchinato, dalla professoressa Giovanna Miolli e anche dalla professoressa Arianna Palmieri, quindi lei fa parte anche del comitato scientifico, mi sembrava giusto anche sottolinearlo. Quindi grazie per la scelta, perché questa mattina ad esempio abbiamo avuto un incontro bellissimo e so che è una sua allieva. Sì. Vero? Sì, la dottoressa Cimino è la dottoranda che io ho la fortuna di avere in supervisione, sì, ecco, esatto. Benissimo. Allora, parliamo di lei. Sì. Lei è psicologa, Sì, corretto. mi dica se dico bene, Sì. Psicoterapeuta, Corretto, dottore di ricerca in neuroscienze, corretto. professoressa di psicologia clinico-dinamica presso l'Università degli Studi di Padova. È autrice di notevoli contributi scientifici pubblicati su riviste nazionali e internazionali. Ha collaborato, pensate, con l'Università di Stanford e poi ci racconta magari anche di questa esperienza. Attualmente è anche presidente del corso di studio magistrale in psicologia clinico-dinamica. Ecco, considerando quello che è il titolo del nostro evento, del nostro festival, appunto Incontri, il dialogo costruisce ponti, volevo appunto chiederle, per iniziare questo dialogo, questa conversazione, come l'individualità si pone proprio come per costruire il dialogo tra l'epigenetica e la psiche. Sì, Stefania, grazie per questa domanda. Mi sentite? Io purtroppo tendo ad avere un tono di voce un pochino basso. Grazie per questa domanda. In effetti sembra un apparente paradosso quello di parlare di individualità e al contempo di focalizzarci sul costruire ponti, ma in realtà insieme con il comitato scientifico era proprio l'obiettivo di questa giornata e anche di questo mio intervento, perché siamo abituati a pensare alla costruzione di ponti fra la diversità, no? Fra polarità molto diverse, quindi fra reale e virtuale, fra persone che condividono una nazionalità e persone che vengono da lontano, da altrove. Però un elemento molto importante su cui io tengo molto a portare l'attenzione è quello di fare comunità dentro di sé, e cioè di poter imparare a accogliere, quindi a costruire ponti fra quello che noi percepiamo come domini differenti, cioè la psiche e il soma, il corpo, perché in realtà differenti non sono. Quindi costruire ponti di dialogo nei termini di una consapevolezza, di una conoscenza, di un sapersi ascoltare profondamente, che è un ascolto che passa proprio attraverso il corpo, non solo rispetto alle sensazioni, ma passa anche rispetto, a mio avviso, a una consapevolezza profonda che tengo moltissimo a condividere con voi rispetto a quanto le relazioni umane
possano davvero ammalarci dal punto di vista fisico. Infatti so che abbiamo già dedicato molto tempo ai ringraziamenti, ma io non posso non ringraziare l'amministrazione di Vittorio Veneto, l'assessore Padoan, non posso non ringraziare lei e tutti coloro che hanno favorito questo mio contributo, che è inedito in un certo senso e è il frutto di un mio pensiero ancora magari in nuce rispetto al trade union profondo che c'è fra esperienze di vita, relazioni, ferite vissute, sentite, ferite riparate e malattia fisica. C'è un collegamento profondissimo, profondo. Fortissimo, sì. E ve lo vorrei raccontare. E noi vogliamo ascoltarla. Grazie. Quindi Prego. Perfetto. Ecco, la prima slide ho voluto riproporre la vostra meravigliosa grafica, vi ringrazio ed è giusto una slide introduttiva, posso passare direttamente oltre, esatto, a questa slide che ci presenta un po' il senso del viaggio. Purtroppo, eccoci qua, ora è più centrata, grazie. Allora, ci accompagnerà in questa presentazione l'opera di Katrin Wellstein, che è un'autrice digitale straordinaria e che secondo me era particolarmente efficace per accompagnare contenuti molto specifici e molto tecnici, magari relativi all'ambito delle neuroscienze, della chimica. E quindi ecco, questo viaggio inizia circa 3,8 miliardi di anni fa, quando il DNA comincia a delinearsi. Che cos'è il DNA? Molto brevemente, il DNA è una macromolecola costituita in 2 filamenti, non sono sempre stati 2. A un certo punto si è sentita la necessità di dare più informazione. E ora appunto hai 2 filamenti che hanno un movimento a spirale destro-orso, cioè verso destra, la parte più esterna è costituita da zuccheri, poi c'è la parte intermedia costituita dai gruppi fosfato e nella parte centrale ci sono delle basi azotate complementari, quindi adenosina, timina, citosina e guanosina. Il DNA è niente di meno che il segreto della vita, è una cosa straordinaria. Io mi emoziono quando ci penso, perché nel DNA ci sono tutti i segreti, gli apprendimenti, le fatiche della vita. Una vita che segue delle regole molto ferree, come tutta la natura, e che ci stanno anche un pochettino strette. Le regole del DNA rappresentano sì una landa sconfinata, oltre la quale però noi non possiamo andare, noi non possiamo volare, ad esempio. Quindi all'interno di questo parco infinito noi siamo in un certo senso schiavi, da qua il senso della mia slide. Non possiamo superare cosa? Questa biblioteca che la possiamo immaginare come una distesa perdita d'occhio di libri, libri e libri. E in questo territorio sconfinato che è la nostra genetica, che ci parla delle nostre infinite generazioni senza nome, ecco che nasce il progetto Genoma, no? Un progetto importante. Dal 2003 al 2005 vengono stanziati miliardi di dollari per sequenziare il genoma umano. Finalmente, grande attesa, cosa succede? Non riescono a comprendere il vero senso delle malattie. Quello che salta maggiormente all'evidenza scientifica, cioè che salta all'occhio dei ricercatori, è che il DNA spiega paradossalmente poco. E allora ecco che torna in auge un vecchio concetto, quello dell'epigenetica, introdotto negli anni 50, parallelamente a quando era stato scoperto il DNA da Watson e Crick, in realtà anche da Rosalind Franklin, spesso dimenticata. Ecco che torna fuori il concetto di epigenetica, quello che sta sopra la genetica. Cosa significa? Che nella genetica c'è un meccanismo fortissimo di attribuzione di significato, guardate che è una cosa pazzesca questa, a me fa venire i brividi, di attribuzione di significato attraverso il quale la sconfinata distesa di volumi della nostra biblioteca sceglie cosa attivare, che libro aprire e che libro tenere chiuso. E a partire da una landa infinita di schiavitù, ecco la nostra libertà
individuale. La questione dell'epigenetica è curiosa, gli scienziati si sono accorti durante l'inverno della fame di Rotterdam negli anni 50. Una popolazione mediamente alta improvvisamente presenta un livello di altezza eccezionalmente ridotto, drasticamente ridotto nel momento della carestia. Poi le condizioni economiche si ristabiliscono e la popolazione torna a assumere i livelli attesi di altezza. E allora qua la genetica dov'è? Com'è possibile? Questa è l'epigenetica e questa è la storia della scienza. È il fulcro di molti articoli che hanno riscoperto, dopo lo pseudo fallimento del progetto Genoma, l'importanza dell'epigenetica, l'importanza della nostra libertà nell'essere paradossalmente schiavi. Personalmente io ho avuto una sorta di epifania quando lavoravo nei miei primi anni di studio a neurologia e ebbi l'occasione di fare dei test neuropsicologici. Io ho iniziato la mia carriera come neuropsicologa a 2 pazienti gemelle, entrambe con distrofia di Becker. È una malattia neuromuscolare a ereditarietà dominante, quindi una genetica molto rigida. Queste 2 gemelle erano incredibilmente diverse, una zoppicava leggermente, l'altra era in carrozzina con la testa reclinata che non riusciva neanche a tenere la testa in posizione eretta. E parlando con loro scopro che una delle 2, banalizzo per passare oltre, ma ha avuto una vita felice, piena d'affetti, e l'altra ha avuto una vita piena di traumi e di frustrazioni. Ecco il mio piccolo inverno della fame di Rotterdam. Io lì ho capito che c'era molto da fare in quella direzione, nell'epigenetica. A fronte di una malattia ereditaria che avrebbe dovuto colpire parimenti queste 2 gemelle, ecco la manifestazione diversa. Ed ecco che l'epigenetica rappresenta proprio la biologia dell'esperienza. Ed ecco che se il DNA è una sorta di sintassi, di testo, nel quale la natura si ordina e lotta contro l'entropia che è la morte per darsi un ordine, ecco che l'epigenetica dà il senso a quest'ordine, a questa sintassi. Pensate, il DNA si esprime con 4 miliardi di lettere, se vogliamo adottare un approccio rispetto al quale la natura comunica con informazioni e testi di senso. Pensate quante parole possiamo creare con 21 lettere. 4 miliardi di combinazioni possibili, straordinario. E l'epigenetica sceglie come fa, ci sono dei vari meccanismi, il principale è quello della metilazione, cioè aggiunge un gruppo metile, un CH3 a carico della citosina quando si trova in una determinata sequenza definita gene promotore e blocca l'avvio, la sintesi di alcune proteine soprattutto. Poi è importante dire che il DNA non codifica solo per le proteine, solo per il 3% del DNA c'è una codifica relativa alle proteine, il resto è veramente pura sintassi, sono verbi, sono aggettivi, è un patrimonio che noi costruiamo in noi stessi, ma attenzione, attraverso processi meiotici passiamo ai nostri figli. La nostra esperienza, l'attribuzione di significato che diamo alla realtà è in grado di modificare tutte le cellule del nostro organismo, compresi gli spermatozoi e gli ovuli, e i nostri figli apprendono ciò che noi abbiamo appreso in quel momento. E se quelle mamme di Rotterdam dicono riduci le tue dimensioni perché non avrai da mangiare se diventi alto e forte, ecco che quei figli diventano piccolini, minuti, e questo si mantiene per un paio di generazioni, poi il messaggio epigenetico cambia, quindi parliamo di segnali parzialmente reversibili. Possiamo cambiare quello che il nostro DNA esprime. È una cosa, a me fa venire i brividi. Ecco, quindi proseguiamo con il nostro viaggio, sempre accompagnati da questa autrice digitale che a me piace molto, e parliamo di epigenetica. L'epigenetica si rivela in una pluralità di contesti, ovviamente, in ogni singola cellula del nostro organismo, ovviamente, ma a noi interessano in particolare le cellule del sistema nervoso, perché sono quelle che poi mediano la nostra individualità. Sistema nervoso che è sia centrale, cioè cervello e ciò che è contenuto nel canale dorsale, che sistema nervoso periferico. Qualsiasi cosa, qualsiasi percezione tattile che noi abbiamo fino nella punta del mignolo del piede, pensate quanto male fa quando lo sbattiamo,
c'è un'innervazione a carico del sistema nervoso. E questi neuroni come si comportano? È molto curioso pensare e sapere che si comportano come le persone. C'è questo parallelismo del micro e del macro che è altresì una prospettiva straordinaria. Allora ecco, quando noi la sera decidiamo di uscire, non chiediamo a persone a caso, chiediamo sempre ai soliti amici. Se io devo fare un progetto di ricerca, di solito chiedo alle persone con le quali mi riesce. Ecco, la stessa cosa fanno i neuroni e questo fenomeno si chiama il fenomeno delle sinapsi ebbiane, perché Hebb è quello che l'ha descritta per primo negli anni 70. Ovvero cosa succede? Neuroni anche molto distanti tendono ad associarsi contemporaneamente in concomitanza dello stesso stimolo, è l'apprendimento associativo. E quindi quando io tendo a stimolare più volte due neuroni insieme, poi anche quando ne stimolerò uno solo, per capirci, si attiverà anche l'altro, è come se iniziassero a prendersi per mano e a non separarsi mai più, anche a distanza di quello che sono anni luce, potremmo dire, nella galassia che il nostro cervello rappresenta, perché anche in questo caso parliamo di miliardi e miliardi di cellule nervose. Sono delle reti o delle unità funzionali e queste reti e unità funzionali rispondono alle indicazioni, sì della genetica certo, ma dell'epigenetica, che media ad esempio il rilascio dei neurotrasmettitori, che sono le parole con le quali i neuroni riescono a comunicare. E queste reti neurali, ecco, una cosa molto interessante è che ci sono un gruppo di reti neurali che tutti noi abbiamo, sono comuni. Sono ad esempio la rete neurale uditiva, la rete neurale visiva, la rete neurale gastrica. Per capirci, la rete neurale gastrica non riguarda solo l'apparato gastroenterico, ma riguarda anche il movimento della mano destra, il movimento della bocca, il movimento oculomotorio visivo, tutto ciò che compete all'alimentazione. Ci sono ben 2 reti dedicate all'attenzione, c'è una rete dedicata all'introspezione, a ricordarsi chi siamo, dove siamo, le nostre memorie, dove stiamo andando a connettere tutte le nostre, cercare di connettere tutte le nostre parti di noi, che si chiama Default Mode Network. C'è una rete, diciamo, che riguarda la salienza. Se è un funerale, qualcuno ride, la rete di salienza si attiva. E se qualcuno ci critica, anche se tutti di solito ci fanno i complimenti, la rete di salienza si attiva. O spero che non sia il contrario, se uno di noi ci fa un complimento e se siamo abituati a essere criticati, la rete di salienza si attiva e lascia una traccia. Queste reti si attivano in modo sincrono. Curioso da dire, la rete olfattiva non c'è, perché è molto soggettiva, non sono riusciti a mappare una rete standard di attivazione sincrona uguale per tutti. Ecco, quindi a fronte di queste reti tutte uguali, straordinariamente interessanti, che maturano grazie a processi di plasticità sinaptica, che sono fondamentalmente processi epigenetici, ci sono anche delle unità funzionali. E mi piace parlarvi, visto che siamo qua a parlare di relazione, mi piace parlarvi di amore. Ci sono delle unità funzionali che hanno proprio a che fare col nostro modo di amare e anche queste hanno una certa corrispondenza comune fra le persone. Ed è interessantissimo perché la lingua italiana e molte lingue europee tende a identificare l'amore con una, massimo 2 parole. Amore o voler bene. In realtà forse avevano ragione i greci quando parlavano di agape, quando parlavano di filia e quando parlavano di eros. Beh, le unità funzionali più forti, cioè reti di attivazione sincrona che abbiamo quando pensiamo alle persone, lo dico in italiano, che amiamo, sono per il partner e sono per i figli. Quindi eros, l'amore passionale, ed è molto curioso ora. Non so se è il caso di scendere nel dettaglio, ma se noi vediamo, vedete, per ogni tipo di amore ho portato 2 studi esemplificativi, quello storico di Cacioppo del 12 e uno più recente di un gruppo asiatico.
ma sono moltissimi studi che stanno confermando i vari tipi di amore, vedete che nelle 4 prospettive della sezione sagittale del cervello l'amore romantico attiva moltissime aree, anche quelle tattili, anche quelle visive. È molto interessante vedere anche il solco temporale superiore, cioè l'attivazione per il viso, come se la persona amata per la persona amata non si potesse prescindere dalla sua immagine fisica. Per i figli l'attivazione è sempre molto estesa e lì possiamo attribuire all'amore del tipo agape, cioè amore incondizionato. L'agape è anche l'amore che viene definito come l'amore che Dio ha per il mondo, cioè l'amore che non chiede nulla in cambio. Se il nostro partner non ci ama più, noi diciamo me ne devo andare, soffro troppo, perché è un altro tipo di amore. Se un figlio dice non ti voglio più vedere, noi rispondiamo io ti amo lo stesso, dovunque tu sia per sempre. E non è legato a caratteristiche fisiche, infatti, ma è legato a zone più profonde, parimenti estese. E poi ci sono le aree della filia, dell'amicizia, che sono mediamente estese, di solito non fanno mai, è molto curioso gli studi sui fratelli, forse perché i rapporti non sono sempre buoni. Io credo che una buona fratellanza, una buona sorellanza, come credo sarebbe la mia, sicuramente sarebbe più sul versante della filia. Mentre è interessante, sembra che l'amore dei figli per i genitori quando sono piccoli sia a metà fra Eros e Agapè. Mi devi volere bene, mi devi amare, resta qua con me. E questo è molto interessante. Quindi questo in generale è un po' come funziona il cervello e quanto valore ha l'epigenetica nel plasmare il nostro modo di sentire, di essere e di diventare uomini e donne in questo mondo che esistono in base alle relazioni. Una delle cose più straordinarie che stiamo scoprendo recentemente nelle neuroscienze è che la maggior parte delle reti neurali ci serve per comprendere il comportamento degli altri rispetto a noi. Siamo un animale profondamente sociale e straordinariamente sociale. E l'epigenetica funziona proprio per rendere più efficace, più profondo il nostro legame con gli altri. Cosa succede ai bambini? Parlavamo di bambini. Ecco qua siamo in un argomento veramente, veramente molto interessante. L'immagine di questa sirenetta, di questa bambina che è attaccata, no? A questa barca che è piccola, sia piccola che grande insieme, perché i bambini sono capaci, bambini e bambine, tendo a parlare al maschile perché ho un figlio maschio, però i bambini sono capaci di sentimenti e di legami di una intensità straordinaria che spesso noi adulti dimentichiamo la capacità di provare queste emozioni così intense. E fra i molti modelli che la psicologia propone per comprendere l'età evolutiva, quello che neuroscientificamente per ora ha un fondamento maggiore, che peraltro non è l'approccio che io uso in psicoterapia, ma sicuramente è un approccio estremamente valido e che ci permette di fare delle riflessioni a livello neuroscientifico, perché il suo fondatore, Bowlby, aveva proprio un approccio prettamente etologico, per cui si presta tanto bene alle nostre riflessioni. Quali sono gli stili di attaccamento dei bambini? Forse molti di noi lo sanno già, ma vale la pena tornarci un pochettino sopra. Anche perché questa domanda c'è in tutti i concorsi. Davvero? Sì. Ok, allora facciamo un bel ripasso, soprattutto per chi è prossimo a un concorso. Il 50% circa dei bambini ha un attaccamento sicuro. Cosa significa? È una modalità relazionale, un modo di cercare vicinanza, di cercare conforto, un modo di rivolgersi ai propri caregiver di riferimento, che nella maggior parte dei casi sono il papà e la mamma. È sicuro, cioè si fidano dei genitori, pensano che anche se i genitori si allontanano torneranno, pensano che non li tradiranno mai e pensano, a un qualche livello, senza queste parole, di essere amati incondizionatamente.
Poi c'è lo stile insicuro evitante. Sono bambini che sono passati attraverso un'esperienza di rifiuto, di diffidenza dei genitori. Sono circa il 20%, poi le stime variano anche da nazione a nazione, poi vediamo un po' nel dettaglio. Genitori distratti, diciamo. Genitori distratti, genitori assenti, genitori rifiutanti. Per cui il bambino matura una convinzione relativa al fatto che deve farcela da solo e non può sperare nella presenza del genitore, non si deve illudere. Poi c'è l'insicuro ambivalente, sempre un 15-20% di bambini ha questo stile che rappresenta una sorta di tradimento genitoriale. Corrisponde a genitori altalenanti che a volte sono molto presenti, poi spariscono, che in un certo senso ingannano, ma per i bambini ingannare può semplicemente voler dire prima sono molto presente, poi magari mi ammalo, magari sono stato soggetto a un'ospedalizzazione, sono andato in depressione, magari è nato un fratellino, una sorellina che ha portato via tutto il mio tempo, però sono i bambini traditi e sono molto arrabbiati. E poi ci sono i bambini disorganizzati, che sono circa il 5-10% della popolazione, sono i bambini che hanno avuto dei traumi severi di abuso, negligenza, severo maltrattamento. C'è un paradigma scientifico che è la strange situation, sviluppata a seguito della teoria di Bowlby da Mary Ainsworth, che ci fa capire molto bene questi stili. Se lasciamo un bambino, no, fino a 3 anni in una stanza con la mamma e uno sconosciuto per un paio di minuti, poi la mamma esce. Il bambino tipicamente protesta, si dispera, comincia a piangere. Però quando la mamma rientra, il bambino sicuro si placa, l'abbraccia, si fida di lei e permette di essere rassicurato da lei. Il bambino evitante non la guarda, spesso si gira di schiena e la guarda sì, forse solo di sottecchi, sembra indifferente, ostenta autonomia, ma sappiamo dalla sua attività elettrocardiografica che è molto molto emozionato. Mentre il bambino disorganizzato ha delle reazioni appunto disorganizzate e imprevedibili che possono riguardare anche il picchiare la mamma o lo scappare o il buttarsi per terra disteso e non voler essere rialzato. Questi comportamenti, che sono tipici, ripetibili, prevedibili, li possiamo declinare in una pluralità di contesti. Il bambino torna a casa perché l'amichetto l'ha picchiato. Quale cercherà un vero conforto dal genitore? Quale si chiuderà in camera e quale continuerà a piangere anche se il papà o la mamma o chi è lì con lui e la persona insomma, alla quale il bambino si affida cerca di consolarlo. E questi sono un po' i prototipi di stile che raccontano le ferite dei bambini. La cosa interessante, questo è un modello noto, molto solido, molto forte. La cosa interessante è che c'è un correlato neurale, cioè ci sono delle unità funzionali specifiche per questi stili. In particolare nei bambini c'è una grandissima differenza fra i bambini sicuri e i bambini sicuri. C'è un'attivazione, ad esempio, prototipica dello striato, il sistema della ricompensa, dei bambini sicuri, cioè sanno apprezzare la ricompensa e piano piano imparano a portare dentro di sé il genitore e a ricompensarsi da soli. Riescono a dirsi sono stato bravo, ce l'ho fatta. Quindi questa attivazione dello striato e in generale delle aree dorsali anteriori del cervello che ci parlano, ci raccontano di una regolazione emotiva, di una solidità, di una fiducia. Mentre nell'ansietà evitamento, appunto nei pattern insicuri, diciamo così, in estrema sintesi quello che vediamo è un'attivazione dell'amigdala di sinistra. Paura, sfiducia, rabbia, ancora indifferenziata, quando nei compiti, negli esercizi diciamo, in cui si pensa alla figura di riferimento, alla figura più amata, la mamma o il papà. Viene chiesto al bambino nella risonanza magnetica funzionale, pensa alla mamma, pensa al papà, pensa a un'attività che fai con lui o con lei e questo è quello che succede
nelle loro menti, e questo è quello che la loro epigenetica sta tendendo a strutturare. Qual è la cosa importante? È che i cervelli dei bambini sono, diciamo, hanno una potenzialità straordinaria per i primi 14 anni. Andiamo alla slide successiva che vi spiego meglio. Avrete sentito parlare di pruning. Il pruning è un termine che i neuroscienziati, gli psicologi hanno preso in prestito dalla botanica. Significa proprio potatura neuronale. E c'è un fenomeno importante di pruning nel cervello per i primi 25 anni di vita, soprattutto nelle aree anteriori. Però nel ciclo che va dai 7 ai 13 anni c'è la potatura più importante, e non a caso questo proprio ci ricorda il ciclo scolastico dei bambini. Un tempo erano le elementari e le scuole medie, oggi scuola primaria e scuola secondaria, però si chiude un grande ciclo, ed effettivamente anche fisicamente noi notiamo un profondo cambiamento dopo i 14 anni e dai 5-6 anni ai 7 anni, anche nel linguaggio. Avete notato quanto cambia il linguaggio di un bambino di 5 anni a un bambino di 6 anni? In questo periodo di vita si perdono il 50% dei neuroni. Sembra una cosa drammatica, detta così. In realtà non lo è, e la natura, anche in questo caso, l'universo, ci ha fatto un regalo straordinario. In un certo senso ci ha dato tutte le possibilità per capire in che contesto la persona si trovasse. E poi a un certo punto la natura, in questo lessico scritto del DNA, dice alla persona, al bambino, alla bambina, ovvero ha detto a tutti noi che siamo in aula: ora scegli ciò che conta per te, scegli cosa è importante, scegli ciò che senti che ti ha salvato. E rispetto al sistema di salienza, ecco che c'è questa sorta di potatura, è il tessuto gliale, che è costellato di astrociti, che inizia a capire quali unità funzionali, quali gruppi di neuroni sono stati poco usati, sono stati poco rafforzati, e li etichetta. Prima comincia a rilasciare interleuchine e neurotrasmettitori infiammatori, ed è proprio come se lasciasse sopra di loro un'etichetta, un marchio sulla porta, che poi richiama i macrofagi che li divorano. E gli assoni, le autostrade che collegano i neuroni, che fine fanno? E questa è la cosa bella. Vanno a rafforzare ciò che conta davvero, per cui vengono potenziate ampiamente le popolazioni di neuroni significative, che da quel momento in poi cominciano a lavorare molto più velocemente. Infatti le aree periferiche non specifiche cominciano ad attivarsi sempre meno. Quindi è vero che i bambini sono così tanto creativi, è anche vero che sono più lenti degli adulti, sono meno specifici, sono totipotenti, sono come dei supereroi in erba, no? Che devono capire cosa possono o non possono diventare. Facciamoci caso, rispetto al fenomeno di memoria che subisce una profonda potatura, i bambini, i ragazzi di 14-15 anni non riescono a ricordare ciò che è successo 6-7 anni prima, non ce la fanno. A parità di gradiente temporale, in qualsiasi periodo della vita, io riesco ad accedere a memorie precedenti. Non in quei casi, perché? Perché c'è un fenomeno di potatura. Quindi rimane una sensazione, molto probabilmente quello che noi psicologi psicodinamici chiamiamo inconscio, continua a rimanere attivo perché sono informazioni troppo preziose, ma a livello consapevole non c'è più niente, ci sono solo le informazioni essenziali per poter andare avanti. E che fine fanno gli stili di attaccamento? Sono molto importanti e di solito restano. Di solito restano non nella totalità dei casi, ma nella quasi totalità dei casi, poiché sono reti relazionali
che permettono al bambino di prevedere quell'adulto di allora e di non soffrire, perché la verità è che il bambino evitante non ne può più di soffrire nel non avere l'attenzione del papà e della mamma, che non hanno magari mai tempo, che sono malati o chi lo sa, e il bambino ansioso è così tanto arrabbiato di aver perso quell'amore e non capisce perché. E ha capito che se sbraita, se urla, se pianta i piedi in una modalità adulta, ma comunque impara a fare così, se resta inconsolabile, forse quella persona avrà più attenzione per lui o per lei, altrimenti la perde. C'è rabbia e paura nell'ansietà evitamento e c'è una sorta di congelamento. Scusate, c'è rabbia e paura nell'ansietà, che diventa uno stile preoccupato ansioso, cambiano i nomi nell'adulto, però insomma c'è un richiamo molto forte agli stili infantili, e nell'evitamento c'è una sorta di frigorifero emotivo. Quindi cosa troviamo nell'adulto? Con una continuità quasi sequenziale. Attenzione che anche in questo caso c'è libertà. Non c'è una associazione netta fra un bambino che è insicuro da piccolo e un adulto che è insicuro da grande. Però c'è una certa attinenza. Ecco che il bambino e l'adulto autonomo è consapevole di sé, sa amare, è riamato, sa attendere e ha fiducia, di solito del suo partner relazionale, con il quale riviviamo quell'amore intenso e travolgente per i genitori di quando eravamo proprio piccoli. La persona distanziante evitante minimizzerà i rapporti, tenderà a banalizzarli e a palesare una noncuranza rispetto alle relazioni affettive, e la persona preoccupata ansiosa tenderà a essere molto intensa nella sua emotività, molto impaurita, con delle punte di rabbia recriminativa che non riescono a essere placate. E poi ovviamente c'è lo stile non risolto e disorganizzato, per il quale di solito è proprio difficile immaginare relazioni di coppia durature, perché portano in maniera inequivocabile forti i segni delle loro ferite. Però è possibile comunque con una certa fatica. Ed ecco che anche in questo caso le neuroscienze ci regalano un quadro straordinario e ci confermano che l'epigenetica distingue queste unità funzionali nella mente della maggior parte delle persone, e quindi vediamo ad esempio che la personalità evitante tenderà a continuare ad attivare la sua amigdala, continuerà ad aver paura dell'altro. La personalità più ansiosa dipendente attiverà moltissimo la pars opercularis del giro frontale inferiore, e cioè sarà iperempatico, sarà iperpropenso all'altro, sarà molto intenso, salvo poi avere delle reazioni di rabbia molto forti rispetto al partner relazionale. Attenzione che questi sono dati raccolti durante i compiti di coinvolgimento emotivo forte con altre persone, non sono compiti banali. Mentre la persona sicura sarà più rassicurante e tenderà ad essere più autonoma nel proprio coinvolgimento affettivo anche da adulto. La cosa interessante è che di solito la partnership avviene fra persone evitanti e persone ansiose e preoccupate, perché in questo modo si garantiscono reciprocamente di non raggiungersi davvero mai. Mentre le persone sicure tendono a ingaggiare dei rapporti romantici. E questa è l'epigenetica, che permette di modellare le reti neurali, ad esempio attraverso fattori di plasticità neurale come il BDNF. Perché parliamo di salute? Perché parliamo di sistemi di attaccamento? Perché questo modo di stare in maniera sofferente, profondamente sofferente nelle relazioni, non è gratis non solo per quello che noi percepiamo del nostro benessere psicologico, della nostra felicità, ma ci ammala piano piano, giorno dopo giorno. E qua ho fatto solo alcuni esempi, ad esempio il cortisolo disfunzionale, che il cortisolo in sé non ha nulla di disfunzionale, attiva lo stress. Attiva il sistema simpatico in reazioni tipo attacco o fuga, ma capiamo bene che non possiamo correre per sempre.
Provate a immaginare, si può scappare per sempre. La febbre è una reazione sana dell'organismo, una reazione di allerta, ma non si può avere la febbre per sempre. Ecco che così il cortisolo, tipico dell'attaccamento insicuro, disregola l'asse ipotalamo-ipofisi surrene, causando uno stress cronico che favorisce per modo di dire, implica la comparsa di malattie autoimmuni, ad esempio lupus eritematoso, artrite reumatoide, addirittura sclerosi multipla, una malattia autoimmune, malattie metaboliche, malattie gastrointestinali. L'infiammazione sistemica, che è tipica dell'attaccamento insicuro di entrambi i tipi, porta a un aumento di fattori come ad esempio le interleuchine e la proteina C reattiva, presente ad esempio anche nelle persone che hanno un disturbo da stress post-traumatico, e anche in questo caso c'è una reazione a cascata negli anni disastrosa, ad esempio rischi cardiovascolari, diabete di tipo 2, associazioni fortissime addirittura, e io mi stupisco sempre come questi dati non siano alla portata di tutti. Le malattie neurodegenerative, parliamo di Alzheimer, parliamo di Parkinson, parliamo di sclerosi laterale amiotrofica, hanno il triplo di probabilità di svilupparsi se la persona ha subito dei traumi e in qualche modo, questo ci dicono le ricerche, riscontrabili da una cartella clinica. Figuriamoci quando non li dichiariamo 3 volte. Questa è l'infiammazione neuronale a carico epigenetico. E infine, sono tutte collegate, ovviamente io l'ho solo schematizzate, il sistema immunitario è depresso. Quindi le natural killer, le cellule che dovrebbero rinforzare il nostro organismo dalle aggressioni esterne richiamate appunto dall'infiammazione, non funzionano più. È come se noi avessimo sempre la febbre, ma non avessimo poi un esercito, il nostro esercito interno, che ci difende. Quindi questo ci rende molto più inclini a contrarre qualsiasi tipo di malattia. Ci avete fatto caso quando non siete di buon umore, quando passate un periodo difficile, quanto è facile ammalarsi? È il sistema immunitario che risente della nostra sofferenza psicologica. Guardate che c'è un legame diretto impressionante, e il sistema immunitario è anche quello che ci protegge dalla malattia oncologica. Un'altra cosa importante è capire che noi, ad esempio, formiamo cellule iperplasiche, che sono quelle che anticipano, in un certo senso, i tumori ogni giorno. Noi ogni giorno sviluppiamo prototumori che il nostro sistema immunitario, se è ben funzionante, debella immediatamente. Quindi il problema, la vera domanda non è come mai si è sviluppato un tumore, la vera domanda è come mai il mio sistema immunitario non mi ha difeso, perché era così basso, e il grande fallimento, la grande delusione del progetto Genoma era proprio relativa al fatto che si pensava che avrebbero individuato la causa della maggior parte dei tumori, e invece solo il 10% dei tumori, nemmeno, è stata spiegata dalla mappatura genica del genoma umano. Tutto il resto è epigenetica. Metà dell'epigenetica sono fattori ambientali, alimentazione, fattori tossici di varia natura, pesticidi, certo. L'altra metà è l'epigenetica di natura intrapsichica rispetto al significato che diamo ai nostri eventi e alle nostre relazioni. Pensate ad esempio, io ho fatto l'esempio del sistema di attaccamento, avrei potuto farvene 1000 altre. La proteina C reattiva nelle persone con disturbo da stress post-traumatico, ma anche con persone ad alto isolamento sociale, persone che hanno appena divorziato, persone che hanno avuto eventi di vita tangibilmente avversi, è tripla rispetto alla media della popolazione. Ma vi rendete conto della portata di queste informazioni? Io credo che sia veramente fondamentale, cruciale portare una consapevolezza di questo tipo. Ma forse non sono alla portata di tutti, e questo è un problema. Bisognerebbe far dialogare la scienza e la medicina. Io non so se sono riuscita a essere chiara, oscillavo nella mia fantasia se rendere ancora più fruibile l'informazione, però temevo di peccare di ipersemplificazione, ed è chiaro che è difficile ricordare ogni informazione che vi ho dato, ma non è importante. L'importante è avere la consapevolezza
che c'è qualcosa di più grande di noi. Ecco, non voglio finire senza lasciarvi le buone notizie però, perché sono stata catastrofica finora. E invece no. Perché è vero che il periodo di pruning è quello più fruttuoso dal punto di vista del cambiamento ed è il periodo durante il quale noi decidiamo chi siamo e chi saremo. C'è poco da fare. Se io penso a chi ero quando avevo 15-16 anni, nella mia profonda essenza non mi ritrovo poi così diversa da quella che sono oggi, anzi, forse mi sono persa più volte e poi ritrovata, ma sono in quegli anni che noi decidiamo ciò che siamo. Vero, ma è anche vero che una plasticità neurale più lenta, un'epigenetica più lenta, una neurogenesi che si pensava non avesse luogo nel cervello, sbagliato. Dal 2005 sappiamo che la neurogenesi, cioè la creazione di neuroni nuovi, avviene sempre, anche se in maniera abbastanza lenta, può avvenire fino all'ultimo giorno della nostra vita. E infatti qua vi ho riassunto... Questo è straordinario. Questa è una roba meravigliosa, posso dire. Questa merita un applauso. Cioè, l'applauso a lei ma anche alla notizia. Sì, alla notizia applaudo anch'io. No, anche a lei. Alla notizia applaudo anch'io, assolutamente, ed mi sento di portare nel mio piccolo una buona novella. Sì, perché alla fine il cervello non è diverso dalla pelle. Perché ci hanno detto sempre il contrario, che quando muoiono i neuroni non rinascono più. Non è vero. L'hanno scoperto prima nell'ippocampo, che è una zona nel cuore del cervello, e poi mano a mano io leggevo le ricerche nel corso della mia vita e scoprivano sempre aree nuove. Oggi si dice ogni zona del cervello è in grado di attuare neurogenesi, cioè di creare neuroni. Speranza. Ecco, sì, questo è fantastico. Certo, è come la pelle. Se noi ci facciamo un taglio a 1 anno, non si vede quasi più niente. Se noi ci facciamo un taglio da grandi, rimane la cicatrice. Sì, ma la pelle nuova si crea. È la stessa cosa nel cervello. Il cervello è molto simile alla pelle, viene dallo stesso strato cellulare. È molto interessante l'ectoderma. Quindi, se vogliamo immaginare come funziona il cervello, guardiamo la nostra pelle. Ecco che quindi a fronte di esperienze esistenziali positive, cosa significa? Significa cambiare contesto sociale e approdare a un contesto sociale emotivamente più supportivo, iniziare una storia d'amore gratificante, avere un figlio. Ecco che tutta una serie di elementi neurochimici, ad esempio qua parliamo nei primi 2 casi della nostra tabella in alto a sinistra del fattore epigenetico, parliamo del recettore per i glucocorticoidi e di una proteina che media il rilascio del cortisolo. Sono tutti processi epigenetici che hanno a che fare col tamponamento del cortisolo in eccesso, che è tossico. Quindi nel momento in cui stiamo bene, abbiamo delle relazioni positive, il cortisolo diminuisce, con questo tutto l'aspetto neuroinfiammatorio, infiammatorio sistemico, eccetera, eccetera. Aumentata espressione del BDNF, che è un mediatore della plasticità sinaptica, molto importante, è un fattore trofico del cervello. E poi c'è una modulazione dell'ossitocina attraverso il gene che codifica per il recettore dell'ossitocina. E l'ossitocina, adesso sarò breve, è niente po' di meno che l'ormone conosciuto come ormone dell'amore. Bellissimo anche qua, l'ossitocina viene rilasciata quando siamo innamorati, quando partoriamo anche. Quando partoriamo, quando guardiamo i nostri figli e dopo l'orgasmo. È la gioia, la pienezza, il senso di appagamento. Quindi la nostra epigenetica comincia a muoversi sentendo l'interpretazione che noi diamo all'ambiente, alle relazioni, dicendo a te che sei un tassello nella tua specie, a te con i tuoi geni anche egoisti, devi sopravvivere, devi stare bene, devi portare avanti la tua felicità, perché la felicità è la moneta con la quale la natura ci ripaga. E anche dopo la psicoterapia, è molto interessante vedere che i cambiamenti pre- e post-terapia, attenzione, quali terapie? Le terapie che i pazienti dichiarano essere avvenute con successo.
Sono molte, non sono tutte. Quindi quando la terapia ha successo, la terapia cos'è? È un rapporto relazionale strategicamente orientato verso un determinato tipo di relazione nutriente per la persona, studiata. Può essere anche farmacologica? No, poi stiamo parlando di psicoterapia. Psicoterapia. No, la terapia farmacologica non ha questi cambiamenti epigenetici. Ne ha altri, ma non questi, e sono a tempo più breve, cioè quando smetti il farmaco poi viene meno. Il farmaco è molto potente e guai se non ci fosse, però è un cambiamento reversibilmente più breve, mentre la terapia di successo ha un effetto che può durare anche decenni, anche dopo che la terapia appunto sia conclusa. C'è una differenza però, a differenza dell'ossitocina, ecco qua che abbiamo un altro fattore che ha a che fare con i meccanismi epigenetici, che è il trasporto della serotonina. Serotonina, che è semplicemente un mediatore di benessere, è un mediatore che ha a che fare col sistema nervoso parasimpatico, che è proprio il contrario di quello simpatico, che ti dice attacca, mordi o scappa, stai in allerta. Il sistema parasimpatico ti dice puoi rilassarti, la guerra è finita. Ed ecco che quindi sono delle differenze, delle analogie, ma tutti ci parlano di quanto le relazioni davvero abbiano a che fare non solo con la nostra salute mentale, ma con la nostra salute fisica, anche se nel breve termine non siamo in grado di osservare il nesso causale, perché sono eventi che maturano anche nel giro di molti anni, ma la scienza è molto chiara in questo e credo che sia importante esserne consapevoli. È importante essere consapevoli che quando stiamo male in una relazione non basta mettere la polvere sotto il tappeto, ci stiamo intossicando ad ogni livello. Se siamo inautentici con noi stessi e mentiamo alle nostre parti di noi, ci stiamo intossicando ad ogni livello. Se abbiamo uno stile di attaccamento un po' più fragile, che può essere, a volte si può cambiare, è molto difficile, la scienza è ancora in dubbio, però possiamo preservarci, possiamo tutelarci. Se siamo ansiosi ambivalenti, cerchiamo contesti che ci rassicurano, che ci confortino e non seguiamo il gruppo, il branco, solo perché lo standard sociale in questo momento ci dice guadagna il più possibile, sii il più bello, più bella possibile, vinci tutti i premi, ok, ma io come sto? Come sto? Nelle relazioni che tesso intorno a questi obiettivi, come sto? È quello che voglio? È quello che desidero, è quello che mi piace. Facciamoci questa domanda straordinaria. Mi piace? La natura a volte è anche molto semplice. Sono felice e non contento, perché contento ha un po' un sapore di accontentarsi, di contenere. No, sono felice. Perché è vero che a volte la felicità è difficile da raggiungere nella sua pienezza, ma è anche vero che a volte noi ci dimentichiamo proprio di chiederci cosa ci rende davvero felici. E quindi mi sento di salutarvi con questa slide. Abbiamo iniziato con un viaggio che era per mare, abbiamo incontrato una sirenetta che poi è diventata una sirena adulta e ora questo viaggio si trasforma in un viaggio per cielo. Abbiamo cambiato piano di consapevolezza e spero che i contenuti che ho condiviso con voi, anche se un po' tecnici, però possano lasciarvi quando tornate nelle vostre case una consapevolezza dell'immenso potere che abbiamo in noi e l'idea che siamo molto più liberi che schiavi. Posso dire che ha incantato il nostro pubblico? Grazie. Ha incantato me, ha incantato il pubblico presente, ha incantato il pubblico da casa sicuramente e vorrei anche dirle un'altra cosa, che lei ha parlato dell'epigenetica con la bellezza della poesia. Grazie, è un complimento meraviglioso. Sì.
davvero, bellissimo, meravigliosa. Io credo che tutti noi diventiamo poeti quando abbiamo a che fare con qualcosa che amiamo. E io queste discipline le amo. Ma noi abbiamo qualcosa in comune, perché lei ama l'archeologia, io ho studiato archeologia, cioè diciamo che c'è qualcosa che in qualche modo io non riuscivo a staccarle gli occhi da dosso, ma con ammirazione per la stima di ciò che lei sa e la bellezza veramente con cui riesce a costruire questo viaggio e a condurci in questo racconto meraviglioso, davvero, complimenti. Grazie. Avete domande? Pubblico? Anche io ho visto l'ammirazione di suo marito, del suo compagno che parlerà domani, peraltro. Domani sarà con noi. Che dire, sono fortunati anche i suoi discenti. Grazie. Davvero complimenti, meritato il ruolo che occupa, gli incarichi che ha, e poi ci ha promesso che ci parlava anche di Stanford, di questa sua esperienza con l'università. Allora, è stata un'esperienza, ormai sono passati molti anni, e mi ha formato perché, a proposito di costruire ponti, ho affrontato un approccio clinico completamente diverso. Io ho un approccio psicodinamico, cioè tendo a concepire la psiche come caratterizzata da un inconscio e come caratterizzata da parti diverse che possono entrare anche in conflitto, e chi ha l'approccio come il mio si concentra molto anche sulla lotta fra le parti di sé, che è una cosa normale. Quante volte parliamo con noi stessi? Io a volte anche litigo con me stessa. Sei sempre la solita, arrivi sempre in ritardo. Ma no, non è vero. Perché ho avuto... Anche in questo ci somigliamo. E questo è un esempio banale, senza scomodare il conflitto di colpa, no? E conflitti molto più acuti, mentre l'approccio cognitivo-comportamentale si concentra più su fattori legati alla consapevolezza e alla descrizione dei fenomeni da un punto di vista somatico, sempre stato più psicofisiologico, più somatico. E abbiamo scritto un articolo, a mio avviso importante, con i colleghi di Stanford. Abbiamo confrontato due costrutti diversi e abbiamo capito come fossero profondamente simili, e lì, anche lì ero molto giovane, e ho capito quanto fosse vero che l'essere umano è uno, e a volte usiamo parole diverse o semplicemente, come diceva Valentina stamattina, osserviamo la stessa realtà da punti di vista diversi. I cappelli? Sì, che privilegiano vertici di osservazione diverse, osserviamo la piazza da finestre diverse, ma in realtà noi siamo uno e uno solo, e se quasi tutti gli approcci terapeutici funzionano, significa che sono solo modi diversi di entrare in relazione, di guardare la piazza da finestre diverse, ma lo dico a noi colleghi clinici, psicologi, terapeuti, lo dico a noi persone, non ci disuniamo. Lì ho capito che l'unità era la direzione, e quindi poi mi trovo qua a parlare di epigenetica e psicologia dinamica. Che meraviglia, a me ha affascinato molto anche il discorso del cortisolo, dei neuroni, la potatura, insomma, se volessimo riprendere alcuni aspetti di questo suo approfondimento dovremmo invitarla, secondo me, ogni giorno, ogni anno, è vero, Assessore? Non credo che lei sia senza parole, non accade quasi mai. Prego. Buonasera. Grazie intanto per le sue parole e il suo apporto, il suo studio, insomma, è importantissimo. E mi venivano un po' di riflessioni, no, ascoltandola. Ci ha parlato di quanto l'ambiente abbia un potere, no, nella nostra anche espressione poi dell'epigenetica, appunto. E mi viene un po' da pensare alla cultura, no? In generale, al tema della cultura e quanto la cultura possa agire e influenzare la genetica. E quindi un po'
mi viene da pensare alla cultura della violenza nella quale siamo inseriti e a quanto possa aver influenzato nel corso, perché qui non parliamo appunto di poco tempo, ma una cultura della violenza lunga nel tempo, e quanto abbia potuto influenzare per esempio anche il sentirsi vittime delle donne e invece il sentirsi il sesso forte, no? Degli uomini. E quindi provocatoriamente mi vengono in mente le parole recenti di un politico sul fatto che l'uomo influenzato dal suo DNA, no? Nel suo comportamento. E quindi forse la risposta è più complessa di quella che ci viene istintivamente, no? Potrebbe essere sì, ma abbiamo un grande potere, come dice lei, no? Abbiamo un grandissimo potere proprio per questo, proprio perché possiamo agire sull'ambiente che ci circonda e sulle relazioni, perché se agiamo sull'ambiente, come dice lei, poi finiamo per influenzare le relazioni e il modo di relazionarsi. E un'altra riflessione era quella sull'età, sul fatto che i bambini dai 7 ai 13 anni, se non mi sbaglio, sì, è l'età in cui, no, un po' più sono recettivi a tutto quello che li circonda, e quindi anche l'agire su questo tipo di azioni, no, che riguardano questo tipo di cultura sia efficace in età scolare e quindi prima ancora di quello che si può pensare. Quindi poi mi vengono in mente anche tutte le altre indicazioni sempre della politica sul vietare un certo tipo di educazione nelle scuole, l'educazione sessuaffettiva, e quanto questo poi vada ad influenzare, no, la crescita dei ragazzi e delle ragazze. Era un po' una riflessione, ma anche volevo un po' sapere cosa ne pensava di tutta questa grande discussione. Allora, potremmo fare un altro seminario solo sulla sua domanda e sulle sue domande. Mi sento di ringraziarla e di cogliere l'occasione per parlare del primo punto che solleva, cioè la differenza di genere e la violenza perpetrata per millenni barbaramente sulle donne, vero? Ma questo non è nato ieri, pensate, è stata uno dei grandi massacri offuscati dalla letteratura storiografica, è stata la caccia alle streghe. La verità è che c'erano paesi, ad esempio nella Germania, in cui non era più rimasta nemmeno una donna, no? E potremmo andare avanti a lungo su questa guerra civile, no? Che ha diviso i nostri generi, e questo a mio avviso è inequivocabile. Abbiamo anche detto che l'epigenetica è in grado di passare le informazioni in maniera parzialmente reversibile, cioè possiamo passarle ai nostri figli, ma nel giro di 2 o 3 generazioni, se il contesto cambia, l'epigenetica manda nuovi messaggi di trascrizione. La buona notizia in questo caso qua è che ci metteremo molto meno, perché l'epigenetica passa messaggi di salvezza e passa ai nostri figli messaggi ad esempio di evitamento, perché noi abbiamo ad esempio attribuito un significato di evitamento sano a una serie di eventi per i quali è meglio che io mi allerti per non soffrire, e lo passo ai miei figli. Nel bene e nel male passo ad esempio il senso materno, l'accudimento ai miei figli, passo la paura per determinate cose in una maniera atavica, indistinta, ancestrale. Però nel crossing over i nostri geni si mischiano. Quindi non ci sarà bisogno di aspettare 2 o 3 generazioni in questo caso, perché io e lei non abbiamo solo i geni di nostra madre o di nostro padre. E se io avessi un fratello, se lei avesse un fratello, non avrebbe solo i geni di suo padre, avrebbe anche i geni di nostra madre. Per cui noi abbiamo nella nostra epigenetica sia la vittima che il carnefice.
E quindi basta un piccolo passaggio culturale che sta avvenendo, ed è tangibile, per rivoluzionare tutto. Ci metteremo poco, davvero in questo caso, dobbiamo solo volerlo. La paura per lo straniero, ad esempio, è qualcosa di più atavico, di più radicato, di tramandato da generazioni in generazioni, quando i villaggi venivano dati alle fiamme dallo straniero, no? Adesso no, questo non è più così. E possiamo davvero diventare tutto. Certamente il condizionamento sociale tende ad essere assimilato anche a livello neurale attraverso una serie di condizioni che nei bambini molto piccoli incarnano, assorbono, tipo i meccanismi di tipo mirror, il comportamento dell'altro con il quale si identificano. Ma c'è già una rivoluzione. Già io vedo banalmente nei ragazzini, quando giocano con i videogiochi, con gli avatar, ai nostri tempi un maschio non avrebbe mai incarnato una femmina. Ora i maschi a volte giocano con personaggi femminili e le bambine giocano con personaggi maschili. È già avvenuta la rivoluzione. Io penso che siamo già salvi, dobbiamo solo stare a guardare, ma siamo già stati traghettati sull'altra sponda. Certo, siamo feriti e quindi sentiamo addosso le ferite delle nostre madri, delle nostre nonne, delle nostre bisnonne. Però forse dobbiamo stare anche attente, e capisco perfettamente quello che lei dice, a non vendicare su chi c'è oggi le colpe di chi non c'è più. Io aspetto il giorno in cui tireremo una riga e diremo: ora ricominciamo tutti, maschi e femmine, una nuova era. E secondo me siamo vicini. Prego, Assessore. Sì, grazie professoressa per tutto l'approfondimento. Io avevo una domanda relativa un po' alla sua chiusa, diciamo, nel senso che giustamente c'è questo messaggio anche di invito al cambiamento, se necessario, no? Chiediamoci ciò che ci piace, al fine di trovare la strada per la felicità. E è un po' una riflessione, tra virgolette, anche un po' amara, nel senso che cioè, cambiare spesso e volentieri implica la possibilità di poterlo fare, no? Insomma, siamo tanti in questo pianeta, ovviamente chi ha la possibilità di, come dire, penso a livello lavorativo, ma anche ad altri livelli, di porsi la domanda cosa mi piacerebbe fare, dovrebbe essere un diritto, però è diventato un privilegio. E quindi mi chiedo e le chiedo, cioè, al di là che questo fa riflettere tanto, perché l'assenza di, come dire, possibilità di trovare strade per la felicità implica malattie, implica infelicità, implica, voglio dire, quando si comparano, no? Ricchi e poveri, con i ricchi che vivono 10-15 anni in più in media, ci facciamo, voglio dire, ci diamo delle risposte anche da questo punto di vista, anche dal punto di vista appunto degli effetti sul nostro corpo. Però le chiedo forse un messaggio a chi, diciamo così, è in condizione di subalternità, sarebbe troppo, però come comunque, voglio dire, fare in modo che queste persone possano esercitare in qualche modo questo diritto, e quindi come è possibile trovare comunque ciò che ci piace, anche quando per condizione sociale, per condizione razziale, per condizione di genere si ha meno possibilità di poter poi perseguire ciò che si vuole davvero. È una domanda molto intelligente ed è chiaro che la libertà non è mai assoluta. Io ai miei studenti faccio sempre l'esempio che noi siamo come una partita a carte, abbiamo in mano un mazzo di carte che il caso ci dà. Certo che il bravo giocatore di carte gioca bene anche con delle carte sfortunate, e l'aspetto cruciale è saperle giocare. Però cambia molto, no? Il mazzo rispetto a come viene estratta, insomma, le carte che hai. Ma c'è un qualcosa che a mio avviso
va oltre ciò che lei dice, Assessore, che ha molto senso, è una domanda che penso che lei ha proferito, ma molti in sala hanno pensato. Le faccio la domanda contraria, ma com'è possibile che persone, così arriviamo alla risposta insieme, com'è possibile che persone che hanno tutto, ma veramente tutto, e paradossalmente hanno proprio ciò che pensavano di sognare, sono tremendamente infelici e a volte si suicidano? È un'attribuzione di significato. Quindi è vero che a volte le condizioni sono avverse e il tuo mazzo di carte estratte è sfortunato, ma se sai giocare bene puoi non perdere o puoi vincere qualcosina anche con un mazzo di carte sfortunato, a seconda del significato che attribuisci a ciò che ti accade. Se invece non fai comunità dentro di te, non ti ascolti, ti fustighi, ti umili, ti offendi, in una parola, non ti ami. Non c'è condizione di subalternità o sovranità che tenga. Se non ti ami, se le parti di te non sono coese e complici, la felicità non arriverà mai in nessun caso. E se la condizione è quella di subalternità, certamente si può ridimensionare il significato attribuito al lavoro e magari, dico una banalità perché stiamo parlando di un caso prototipico, cercare una comunità sociale, un gruppo, una vocazione, un hobby che restituiscano il senso di ciò che il lavoro, del senso di cui il lavoro mi ha privato. Ma io questa cosa non la posso fare se non passo attraverso l'amore per me stesso, che è una bella frase, un bel leitmotiv, difficilissimo. Chissà quante volte ve l'hanno detto amatevi, ma sì, ma certo, nei lavori di gruppo, quando pongo le persone davanti allo specchio e chiedo guardati, ti ami? Certo, guardati allo specchio e ditelo. Non ce la fanno, abbassano la testa. Diciamocelo. Oggi facciamo tutti questo esercizio mentre laviamo i denti, diciamoci di amarci, va bene? È un buon esercizio farlo tutti i giorni? Sì, anche senza lavarsi i denti. Ci sono altre domande? Noi abbiamo tanti commenti, sono arrivati sui social, gliene leggo qualcuno, così, ma veramente una sintesi, non potremmo leggerli tutti, però abbiamo bisogno di queste parole, c'è scritto. Meravigliosamente unica, intervento meraviglioso e poi ancora sublime, mamma mia, intervento che arricchisce, che esalta tutti quelli che ascoltano. Ecco, io davanti a questi commenti direi che rispondiamo con un altro applauso. Non vorremmo che si concludesse questo intervento. Avevo detto che il DNA ci rendeva schiavi, quindi ad esempio non avremmo potuto mai volare, ma io torno a casa volando stasera. Quindi la magia è venuta. È venuta la magia. Quindi avviene la magia Sì. esiste. Sì, esiste. La vita è magica. Sì. L'importante è veramente desiderare, fortemente volere, fortemente potere, probabilmente, anche questo. O solo una frase fatta? Non credo. C'è qualche fondamento di verità che si collega all'epigenetica. Il desiderio si collega all'epigenetica molto, quindi sì, proprio sì. Grazie. Che meraviglia, grazie Assessore. Io sono felice davvero di, come dire, toccare con mano questo genere di bellezza che ci arricchisce. Oggi torniamo a casa tutti profondamente più consapevoli e diversi da come eravamo prima. Grazie. Sono sicura. Ha portato già un piccolo cambiamento, secondo me, già nella nostra epigenetica. Chissà. È possibile, Chissà. è possibile. Intanto vi dico che se si conclude così la terza giornata, domani è un nuovo giorno e quindi nuovi incontri a partire dalle 10 con un pubblico di studenti e poi il pomeriggio per la formazione e la sera
un appuntamento dedicato a tutta la cittadinanza, voi sempre collegati con noi o direttamente qui dall'Aula Magna della Scuola Secondaria di Primo Grado Lorenzo da Ponte o attraverso i nostri canali social, attraverso YouTube. Quindi vi aspettiamo numerosi. Domani il focus, anzi l'iperfocus sarà su culture e quindi avremo la professoressa Chiara Ceccon nella mattinata per un pubblico di giovani studenti, nel pomeriggio per la formazione il professor Agostinetto che abbiamo anche qui, possiamo inquadrarlo in qualche modo? Eccolo qua, il professor Agostinetto, lo sta salutando dall'altra parte, eccolo, vediamo. Dalla regia, grazie regia, ecco il professor Agostinetto, grazie professore. E poi in serata ci sarà il professor Stefano Allievi, quindi educhiamoci, riprende, ricomincia con nuova forza, con nuovo entusiasmo. Buonanotte a tutti e a domani. Grazie.